Bajek ti ho visto nei miei sogni solo tu sei tornato dalla Duat hai visto? è te e sua moglie il figlio di Ramsete i dei di Huy Settimio io ero là ma non ho compreso nulla forse allora con l'aiuto di Thoth posso portare luce nel tuo caos una guerriera che obbedisce ad Anubi sacrifica l'amore per il dovere tu e i tuoi cari non sarete divisi nei campi eterni un figlio ribelle che rifiuta di seguire le orme tracciate dal padre sulla sabbia una guida non è un tiranno, Bajek Cesare, Tolomeo, Flavio oppressione, paura tu agisci nelle tenebre ma servi la luce un uomo stanco, smarrito e dimenticato ma ogni giorno onori gli dei con parole e azioni i loro insegnamenti non ti passeranno tra le dita come granelli di sabbia il cuore malvagio, putredo, corrotto non è questo il tuo fato entrerai nella Duat senza nemici, Bajek e troverai serenità grazie Bessa questo mi conforta grazie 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 grazie